Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Battlefield 1. Oggi confine dell'impero, modalità conquista, un nuovo server, medaglia seguita per il momento, medaglia dell'Ordine di San Cristoforo. Potete vedere le varie missioni che dobbiamo compiere, che non compieremo mai perché in una partita non riesco mai a farle. E siccome faccio sì e no una partita ogni 4 giorni, queste medaglie non le riuscirò mai a ottenere. Comunque, facciamo così, adesso entra i potenziamenti, soprattutto in ambito aereo. Speriamo. Però in questi giorni sto notando dei grossi cali di FPS in tante partite. Non ho capito perché. Dipende. Le partite. Ci sono partite. Ma non dipende dal mio PC. Ci sono partite in cui non laggo. Partite in cui laggo. Ma è tutto. Non lo so perché. Dipende. Penso non solo dal server, ma. Boh, ancora devo spiegarmelo. Comunque, vediamo adesso se oggi siamo fortunati. Siamo l'impero austriaco, se non sbaglio. Qui c'è un aereo pronto, ci buttiamo con l'aereo d'attacco, che è stato modificato secondo questi parametri. Potete vedere aereo austriaco con cannone davanti da 30 mm, utile contro i carri armati. Guardate un po', proviamo a sparare, guardate che bello. Eccolo. Potete vedere che è molto utile per far fuoco alle lunghe distanze, soprattutto contro veicoli corazzati. Quel carro armato laggiù potrebbe essere un buon punto d'attacco. Vediamo se lo possiamo beccare, ragazzi. Eccolo qua. Boom. Beccato. No, non ho preso il carro armato. Beccato il nemico che c'era accanto. Comunque 13 punti di danno. Dopo abbiamo anche delle bombe installate nella parte inferiore dell'aereo, utili contro sempre carri armati, ma fanno male anche alla fanteria, quindi sono molto utili anche in questo senso. Vediamo qua cosa c'è. Il bastione austriaco penso che lo stiamo riprendendo. Vediamo un po'. Boom. Vediamo di buttare qualcosa. E attenzione, uccisione da detriti. Abbiamo ucciso qualcuno che era appollaiato nella finestra. La maledetta contraerea. C'è sempre qualcuno sulla contraerea. Ma sempre qualcuno ha messo lì e mi deve rompere le scatole. Vediamo un po'. Attenzione ragazzi, fuoco. Fuoco, no! Ho sbagliato io. Maledizione, mi sono fatto prendere troppo dalla. Perché anche quell'aereo ha un certo intervallo di tempo dedicato alla ricarica, quindi purtroppo siamo morti. Però 2 uccisioni me le sono fatte in questo contesto. Il potenziamento costa, mi sembra, 250 punti. Abbastanza caro, però se si sa usare è buono. Volevo attendere un altro aereo per il momento, che non voglio per adesso fare. Voglio girare con la fanteria al momento. Qui ho il medico, ma io giocherei assalto in questa mappa. Comunque, con la barca si possono personalizzare. No, le barche non si possono personalizzare. L'obiettivo Foxtrot. Foxtrot, qual è? Ah, l'obiettivo G è pure stato preso. Però volevo aspettare un attimino in più. Magari prendiamo un aereo. Posso farvi vedere qualche altra cosa, perché con quell'aereo si possono fare davvero tante belle cose. Perché ha anche addirittura dietro il punto per accogliere l'artigliere, padre Indiana Jones, che permette di aiutare nella battaglia. Sì, abbiamo un aereo. Uno ce lo dovrebbero dare a momenti, ragazzi, perché ne abbiamo uno solo disponibile. Ci sarà adesso qualche altra persona dall'altra parte del mondo che continua sempre a cliccare per averlo. Vediamo se possiamo prenderlo. Oppure proviamo la barca. Potrebbe essere interessante provare anche la barca. No, ecco l'aereo. Eccolo qua, è arrivato in aereo d'attacco. Allora, vediamo di dare un'occhiata. G la stiamo prendendo. Che cosa c'è qua? Vediamo. Stiamo procedendo a bassissima velocità. È molto pericoloso anche andare verso quella zona perché è pieno di contraeree. Io sparo 2 colpi di qua. Vai. Meno male, abbiamo un artigliere. Ci proteggerà. E poi questa torretta può girare di 360 gradi, quindi non ha limiti. Ecco perché è buona. Perché non è come il bombardiere che può girare solo da un lato e può girare solo di un certo angolo. Penso 180 gradi o 130. Forza. Ma perché? Ma no, ma no. Perché è andato verso il basso?
Ce n'era distanza ancora per scendere, ma io non capisco. Boh, andiamo su E. Ma non lo so, forse ho preso la cima di un pino. E infatti qualcuno si è chiesto perché. Ma forse sono andato... Boh, non lo so che è successo. Ogni tanto ce l'ha questa cosa che la manetta scende tutta verso il basso e mi fa andare a schiantare. Ma non ho capito. Allora, oh, con calma. Il castello l'abbiamo preso. C'è qualche cecchino dietro che ci spara. Bomba. Ma no, 62 punti di danno. Forse muore. Maledetto. Sì, assistenza uccisione. Ce ne andiamo dove stavolta? Qua c'è un'imbarcazione. Io me ne andrei qua. Io odio la fanteria. Mi piace stare sui veicoli. Non mi piace fare il combattente da campo. Abbiamo perso l'obiettivo Delta. La partita intanto è da poco iniziata. Cosa c'è qua giù? Un carro. Io ho qualcosa per farlo a pezzi. C'ho questo bel bazooka. Beccato proprio nello spigolo davanti. È un parallelepipedo che si muove. Ha una forma. Aia. Ah, c'è qualche cecchino maledetto. Meno male. Dov'è il carro? Cosa c'è là sotto? Ah, è lui. Io c'ho qualche bombetta. Le mini cicciole. Per il carro armato sono le bombette di Capodanno queste. Dai. Maledetti. Di qua. Lo sapevo. C'è sempre qualcuno messo là sopra. E rompe. Ottimo. Abbiamo conquistato l'obiettivo Delta. Forza. Poi c'è qua qualcosa tra A e B. Qualche contraerea che davvero rompe le scatole. Quindi cerchiamo di evitare A e B. Allora, vediamo di dare un'occhiata. Oh, là c'è un carro armato. Vediamo se riesco a prenderlo di qua sotto. Proviamo il fuoco. Vediamo. Vediamo. No, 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 dobbiamo avvicinarci tantissimo. Eccolo ragazzi, è a ore 12. È a ore 12. È a ore 12. Mamma mia che danno. Ho tranciato un albero con questo, con l'ala sinistra. Perché rompono le scatole sti alberi? Li devono mettere proprio in mezzo alla mappa. Torna nella zona Sì, di un attimo. Vai, giriamo. Comunque questo aereo secondo me è uno tra i migliori. Se si sa usare è davvero letale. Vediamo se c'è qualcuno qua. Proviamo a usarlo come bombardiere. Andiamo di qua. Oh! Abbiamo perso C'è pure l'obiettivo una Delta. barca. Che c'è qua? Una specie di imbarcazione. Giriamo e distruggiamola. Vai, vai, vai. Dov'era? Si confonde con le onde. Abbiamo conquistato l'obiettivo Foxtrot. Mettiamoci sul... Qua sopra c'è qualcuno. Abbiamo conquistato Oh. l'obiettivo Eco. Sì, hanno un alto potenziale esplosivo. Infatti danno molto fastidio. Oh, guarda questo. Ma ancora, ancora, ancora. Ma chi è che mi tormenta? Via. Lasciami stare. Vediamo se posso riparare in pace il mio aereo. Forza. Forza, questa dovrebbe essere la nostra base principale. Oh, perfetto. Allora, oh, qua c'è un carro. Andiamogli incontro. Niente, non l'ho preso, troppo in avanti le ho tirate. Ricarica. Torna nella zona Sì. di combattimento. Ormai penso che i piloti, appena mi vedono, i copiloti non vogliono salire perché hanno paura sull'aereo con me. No, 4, 1, meno male. Qua c'è il carro, qua c'è il carro. No. Ecco, guardate un po' come al solito. Pum. Allora io ora prendo ogni aereo e voglio distruggere tutti questi maledetti alberi. Comunque, quanto siamo? 3-5. Oh, un altro, ne prendiamo un altro. Voglio provare. Ce la devo fare a distruggere un carro armato? Che è successo? Abbiamo conquistato l'obiettivo Alfa. Non è più disponibile? Come no? E qua? Se lo sono presi? Ah. Allora perché c'era scritto 1? Niente?
Non mi fa... No, proprio il gioco si rifiuta di farmi salire sull'aereo. Ok, visto che si rifiuta di farmi salire sull'aereo, provo la barca che non la vuole nessuno. C'ha anche i siluri. Possiamo utilizzarla per completare la missione della medaglia. Questa è utile quando ci sono le operazioni, che ci sono le imbarcazioni e davvero si possono fare tantissimi danni, ma così è più un mezzo di trasporto. Guardate, tiro 2 siluri in acqua. Eccoli che arrivano. Li vedete là sotto? Andranno a infrangersi contro la costa. Abbiamo perso l'obiettivo Foxtrot. Penso. Se non si armano. Allora. Oh, là c'è qualcuno. Ragazzi, sparate. Vabbè, ti lascio qua. Io mi faccio un bagnetto e me ne vado su. Tanto qua ci ammazzeranno sicuramente. Ce ne saranno a tonnellate. Ecco, infatti il primo è saltato. C'è qualcuno. Ai. Maledetto, non mi ammazzi stavolta. Tentiamo la fortuna. Prima granata. Abbiamo conquistato l'obiettivo Golf. Grazie, meno male. È arrivata la nostra corazzata. Ah. Ai, ai. Abbiamo perso l'obiettivo Alfa. Vabbè. Oh, guardate dove mi ha ucciso. Dall'altra parte del mondo. Allora, che dobbiamo fare? Vediamo se c'è qualcosa. Siamo a metà. Oh, la corazzata, bellissima, la volevo provare. Mi sa che ancora non si può salire. Stiamo perdendo, ma alla grande. Proprio alla grandissima. Salgo qua sopra. Mi metto dietro. Vedete, si può muovere, penso. Oh, brutto posto. Bombardiere 180 gradi può fare quella mitragliatrice di dietro. Forza. Forza. Dai, dobbiamo vincere. Non possiamo perdere sempre. Forza. Poi stiamo giocando abbastanza male. Siamo penultimi. Prima ho fatto una partita con quell'aereo. Sono riuscito a fare almeno 2 uccisioni. Forza, forza, forza. Vediamo di prendere F. Arrivo, arrivo. Sto arrivando a darvi una mano. Oh. Mamma mia. Mi bruciano pure gli occhi. Vuole. Niente. Atletica 0. Oh, benissimo. Allora, andiamo verso C. Chi c'è qua? Maledetto. Che sono tutti cecchini. Almeno l'abbiamo ucciso. Abbiamo fatto un assist. Ok. Qui c'è la corazzata che sta arrivando. Purtroppo in queste mappe non ci sono, diciamo, veicoli leggeri sparsi. Oh, guardate questo dove si è messo. Chi stai guardando, amico mio? Cerchi qualcuno? Secondo me c'è qualcuno là dentro. Ah, ecco, là c'è un veicolo. Oh, ragazzi, vai. Sì, beccato alla danneggiata. Allora. Oh, un altro, ragazzi, in arrivo. Ci arriva in bocca. Vai. No, troppo basso. Dai. Ti prego, no. Arriva, dovrebbe arrivare, eccolo. Vai. No, è passato tra un'ala e l'altra. Ma non ci credo, è passato tra 2 ali. Munizioni finite. Entriamo qua dentro. Guardate che forza. Vabbè, buttiamoci dal tetto. Ah, è già buttati da 5 metri. Allora. Ai. C'è, mi spara qua. Iron Man. Levati, Iron Man. A prendere sta B. C'è sempre qualche maledetto che mi spara. Oh, mamma mia. Uno. Abbiamo perso l'obiettivo Bravo. Maledetto. C'è sempre qualcuno che mi prende e mi dà fastidio. Allora. Niente, proprio non riusciamo a vincere. 1, 2 e 3 obiettivi contro 4. Ne hanno sempre uno in più. E continuando così sta partita finirà presto.
No, ci possiamo prendere questo, F. Allora, con calma. Dov'è? Maledetto. Obiettivo Charlie. Ok. Qua c'era qualcun altro. Ok, mi fermo qua, non me ne frega niente. Tanto ho anche la medaglia. E aspetto. Perché non prendiamo F? Aia, aia. No! Un medico. Dai, Dottor House. Verso l'obiettivo Foxtrot. Guardami, sono qua. Niente. Abbiamo conquistato l'obiettivo Echo. Allora. Andiamo su F. Mamma mia, dove mi hanno buttato qua. Mamma mia. Mamma mia. Ah, finalmente l'albero cade, così non rompe le scatole. Andiamo qua dentro. Niente. Ma perché non riesco mai a vincere un duello? Nemico colpito, ora con il gas magari lo ammazziamo. No, ma che? È arrivato Dottor House. Grazie House. Giù, mi sto bruciando tutto. Abbiamo conquistato l'obiettivo Foxtrot. Oh, ma è sempre conteso, non è che l'abbiamo conquistato. C'è sempre... Che è successo? Ho sentito scannare a qualcuno. Non si capisce niente, oh. Ma li hanno uccisi tutti. Ora sbuca uno e mi ammazza. Basta, ti tiro una bella bomba qua dentro. Quello che succede, succede. Colpito. Ce ne sono tantissimi qua dentro, ma non ho capito dove sono messi. Che è qua? È vivo questo, boh. Vabbè. No, cambiamo posto. Stiamo perdendo di brutto. Ma tutto perché non mi vogliono dare l'aereo. A quest'ora, se mi avessero dato l'aereo, come dicevo io, avremmo vinto. G la stiamo perdendo. Forza, forza. Andiamo su G. Andiamo su G. Ai, sono stanco. Ma perché? Tutta quella corsa per niente. Dai. Oh, meno male, carro pesante. Però niente carro pesante da sfondamento. Carro d'assalto pesante per dare fastidio. Ecco, il tempo che sono andato a scegliere cosa mettere mi hanno fregato. Comunque adesso la mappa è diventata un po' brutta perché... Oh, e basta. Oh, guarda questo. Questo è il ponte del Signore degli Anelli. Oh. Uno gli spara un missile del genere addosso, non si fa niente. Anzi, muoio io. No, si è butto il gioco, si blocca così. Ma non riesco a capire perché. Chi è che spara qua? Vediamo. Tutta sta nebbia in mezzo ai piedi. Sono pronto. Appena vedo qualcosa muoversi, sparo. Ma rimuoviamo un po' questa specie di vecchia... Oh, eccoli. Oh, l'ho preso in testa con il razzo. L'ha rialzato. Maledetto. E che sto fuciletto qua. Ai. Meno male che c'è il medico dietro. Facciamoci un bagnetto. Vai. Ora ve lo dico io. Forza. Più in alto, dobbiamo salire. Forza. Abbiamo conquistato l'obiettivo Foxtrot. Un po' di gas.
se vi divertite. Abbiamo conquistato l'obiettivo Alfa. Abbiamo preso? Oh, benissimo ragazzi, ottimo lavoro. Forse riusciamo a recuperare prendendo E. Sì, stiamo recuperando. Guarda sto maledetto qua. Dove sei? Il cannone, giriamolo da questa parte. Sparo un colpo a caso. Là sotto. Ho finito, ce l'hanno ripreso. Ci hanno attaccati in 4 come prima. Maledetti. Come posso arrivare su subito con la nave? No. Forza. Vai, dai, dai, vai, parti, parti, parti. Dai ragazzi, tutti su di me, tutti su di me. Bravi. Non vedo neanche la costa. Mamma mia. Ho 2 persone a bordo. Forza. Ah, buttiamo 2 siluri in mare. Guardate che veloci. Arriviamo, arriviamo, ci riprendiamo E. Ci riprendiamo E. Ci riprendiamo E noi. Eccoci arrivati ragazzi. Forza, tutti su E. Un po' di gas. C'è pure il mortaio. È che questi maledetti si mettono qua. Entrano di qua. Io gli butto un po' di gas qua dentro. Oh, qua c'è una mitragliatrice bella. Mi metto qua. Ecco, e aspetto. Anche se si vede pochissimo. Abbiamo 3 obiettivi contro maledetti. Sempre 4. Però questo lo voglio difendere io. Insieme a tutti. Non distraiamoci, perché adesso arriveranno. Ecco. Vedete? Ci stanno attaccando da questo lato. Mamma mia, non vedo niente. Niente, vabbè, lasciamola un attimo perdere. Andiamo. Ma ragazzi, mi sa che questa partita ormai è persa. Però ci siamo ripresi, siamo arrivati a metà classifica. Vai, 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 vai. Abbiamo perso l'obiettivo Charlie. Qua in campo aperto non conviene correre così. Voglio provare questo. Come si fa? Ho una mia proprio curiosità. Bellissimo, non l'ho mai provato. Vediamo. Ma che è questa cosa? Guardate che bello. Un cannone gigantesco. Oh, mi hanno buttato un po' di... Chi è? Oh, la tosse. Non lo sapevo che si potesse usare quel mega cannone. Abbiamo conquistato l'obiettivo Delta. Ai. Andiamo di qua. Ma abbiamo perso, ragazzi, è finita. Volevo prendere A. Abbiamo perso l'obiettivo E niente, finita sta partita, purtroppo. Niente. Prendiamo una granatina così. Ebbene, terminata anche questa partita, sconfitta. Però ci siamo un pochettino... Vi ho fatto vedere il nuovo aereo. E vediamo adesso cosa fare nei prossimi video. Questa era una mappa che non ho mai portato, mi sembra. 25 minuti di partita è abbastanza.
Vediamo se abbiamo preso un Battle Pack. Vediamo un po'. Niente. Va bene. Comunque ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Abbiamo fatto totale 10 uccisioni. Comunque manca pochissimo per raggiungere il nuovo obiettivo. Comunque il nuovo obiettivo, il nuovo livello. 10 uccisioni, 12 morti. Ma non è andata tanto male, ma neanche tanto bene. Comunque ci becchiamo al prossimo video. Ciao a tutti.